Il nuovo corso del Santa Venerina targato Giuseppe Calvaruso prende il via in casa del neopromosso Città di Mascali nell'andata del primo turno di Coppa Italia Promozione. L'assetto tattico del rossoblù è un 4-3 che vede Boallegue tra i pali, linea difensiva composta da Simone Grasso, Gulli, Calì e Lopez. Centrocampo tutto di qualità con Basile in cabina di regia, Daniele Scapellato e Fabrizio Scapellato ai suoi lati. In attacco a sinistra Sinatra, a destra De Leonardis, al centro Carbonaro. Indisponibile lo squalificato Spampinato e l'acceccato Zanella. Inizio di partita grintoso e positivo dei padroni di casa, che guadagnano subito un corner, lo batte Finocchiaro. Al centro per Zappalare, spinge Boallegue, poi Fichera col sinistro, batte il portiere. Mascali dopo nemmeno 5 minuti, subito in vantaggio con Fichera. Ancora pericoloso e Mascali, sempre su corner, stavolta all'indietro, battuto da Finocchiaro per Santitto. Il cross all'interno dell'area, allontana Calig di testa. Recupera però ancora Finocchiaro sul secondo palo per Fichera, Fichera il destro, esterno della rete. Provano a scuotersi gli ospiti, De Leonardis controlla sulla tre quarti, allarga su Sinatra che evita l'intervento di Santitto. Sinatra vede il movimento di Carbonaro, la sponda per Fabrizio Scapellato che non inquadra la porta. Calcio d'angolo per il rossoblù, lo batte Sinatra e lo batte corto per Fabrizio Scapellato. Una finta, poi un'altra finta che manda al baffino chiaro. Scapellato col destro, ci mette una pezza Vecchio. 18esimo, ancora Sinatra alla bandierina, sul primo palo, tocca Cartellone, che beffa Vecchio e infila alla sua porta il pareggio del Santa Venerina, 1-1 al 18esimo. Di Dio con le mani, cerca Cartellone, spalle alla porta, braccato da due avversari, rompe Basile, poi Daniele Scapellato, bene morbido per De Leonardis che può scatenarsi in contropiede. De Leonardis accelera, uno sguardo al movimento di Carbonaro, attacca centralmente De Leonardis, c'è Sinatra a sinistra, lo serve. Sinatra il tiro, respinge Vecchio, poi Carbonaro a porta vuota. Nino Carbonaro firma il suo primo gol con la maglia del Santa Venerina e completa la rimonta. Continua a premere sull'acceleratore la squadra di Calvaruso, Sinatra in mezzo, morbido, a cercare la testa di Gulli che non ci arriva. Poi duello tra Grasso e Pennisi, arriva prima Grasso che mette questa palla alta a campanile all'interno dell'area, Vecchio con i pugni fra i piedi di Sinatra morbido per Carbonaro col sinistro, blocca in due tempi Vecchio. Santitto avanza palla al piede a destra, cerca il suggerimento lungolinea, capisce tutto Grasso che allontana. Fichera al volo, prova a tenere il pallone in campo fino a chiaro, Sinatra capisce tutto, Sinatra alza la testa e subito in buca per De Leonardis, De Leonardis il controllo, prova la conclusione, fuori bersaglio. Scadere del primo tempo, pressing alto di Daniele Scapellato che costringe gli avversari a rilanciare, testa di Gulli. Poi si scontrano due giocatori del Mascali, emerge Marraffino che allarga sulla destra, capisce tutto Grasso che verticalizza subito per De Leonardis per Sinatra lo scarico per Carbonaro sul primo palo, Nino Carbonaro subito apre la sua stagione con una doppietta, non c'era miglior modo per cominciare questa sua nuova avventura, 3-1 per il Santa Venerina. Mascali che prova a scuotersi di inizio ripresa, Pennisi per Zappalà di prima verso Santitto può andare all'1 contro 1 con Grasso, sfida in velocità tra i due, Santitto riesce a girare l'angolo, Santitto la mette bassa al centro per Marraffino che spara alto. Primo cambio per mister Calvaruso, fuori Simone Grasso, dentro Angelo Trovato. Si riaffacciano in avanti gli ospiti, corner di Basile verso De Leonardis che riapre involontariamente su Basile, al volo, dentro per Calì che con la punta batte il portiere e sigla il 4-1 mettendo una seria ipoteca sul match. Altri due cambi per il rossoblù, fuori Daniele Scapellato, dentro Denny Biondi e fuori anche De Leonardis, dentro Crisiglione. Punizione interessante affidata a Sinatra, la batte corta per Fabrizio Scapellato, cerca di nuovo Sinatra, esce Vecchio che ci mette le mani e fa ripartire Finocchiaro. Contropiede del Mascali, grande lancio di Finocchiaro sulla corsa di Pennisi il controllo, entra in aria, Pennisi il sinistro, al lato. Altra sostituzione per mister Calvaruso, fuori Basile. E spazio al 2006 Daniele Vittorio. Scapellato si fa vedere Crisiglione, servito spalla alla porta, prova a girarsi, vince un rimpallo, ancora Crisiglione palla al piede. Crisiglione, grande palla per Sinatra, posizione regolare, Sinatra col tocco morbido e respinge col corpo Vecchio. Miglior debutto non poteva esserci, il Santa Venerina sbanca in rimonta il Comunale di Mascali per 4-1 con una prestazione convincente e partirà con un ottimo vantaggio nel match di ritorno previsto mercoledì 1 ottobre. Dopo aver subito un inizio aggressivo degli avversari, la squadra di Calvaruso ha reagito, mettendo in mostra tutte le qualità offensive che possiede. Domenica prossima comincia il campionato e sarà la volta di un'altra sfida in trasferta da affrontare con grande attenzione e concentrazione contro un'altra neopromossa, il Riviera Nord.